alessandro quasimodo legge paolo biagioli notturno opera 9 numero 1 in si bemolle minore e si fa buio e parla la luna e tu ti vesti per ascoltare per te ogni cosa può parlare per te ogni cosa può morire perché sei così bella che togli il respiro perché sei così chiara e lucente che sfavilli più di una stella perché quando sorridi e non te ne accorgi il mondo si ferma il cuore ti vibra gongola ebro di gioia e bellezza